Vergine Madre, figlia del tuo figlio, umile e alta più che creatura, termine fisso d'eterno consiglio, tu, secolai che l'umana natura nobilitasti sì, che il suo fattore non disdegnò di farsi sua fattura. Nel ventre tuo si raccese l'amore, per lo cui caldo, nell'eterna pace, così è germinato questo fiore. Qui se a noi in meridiana face di caritate, e giuso intramortali se di speranza fontana vivace. Donna, sei tanto grande e tanto vali, che qual vuol grazia e a te non ricorre, sua disianza vuol volar senz'ali. La tua benignità non pur soccorre a chi domanda, ma molte fiate liberamente al dimandar precorre. In te misericordia, in te pietate, in te magnificenza, in te s'aduna quantunque in creatura è di bontate. Or questi, che dall'infima lacuna dell'universo infin qui ha vedute le vite spirituali ad una, supplica te, per grazia di virtute, tanto che possa con gli occhi levarsi più alto verso l'ultima salute. Ed io, che mai per mio veder non arsi più ch'io fo per lo suo, tutti i miei prieghi ti porgo e priego che non siano scarsi. Perché tu ogni nube li disleghi di sua mortalità co' preghi tuoi, sicché il sommo piacer li si dispieghi. Ancor ti prego, regina, che puoi ciò che tu vuoli, che conservi sani dopo tanto veder gli affetti suoi. Vinca tua guardia ai movimenti umani. Vedi, Beatrice, con quanti beati per i miei prieghi ti chiudon le mani. Gli occhi da Dio, diletti e venerati, fissi nell'orator ne dimostraro quanto i devoti prieghi le son grati. Indi all'eterno lume s'adrizzaro, nel qual non si dee creder che si invii per creatura l'occhio tanto chiaro. E io, che al fin di tutti i disii appropinquava, siccome io dovea, l'ardor del desiderio in me finii. Bernardo m'accennava e sorridea perché io guardassi suso, ma io era già per me stesso tal qual ei volea. Che la mia vista, venendo sincera, e più entrava per lo raggio dell'alta luce che da sé è vera. Da quinci innanzi il mio veder fu maggio che il parlar mostra, ch'a tal vista cede, e cede la memoria a tanto oltraggio. Qual è colui che sognando vede, e dopo il sogno la passione impressa rimane, e l'altro alla mente non riede? Cotal son io, che quasi tutta cessa mia visione, e ancor mi distilla nel core il dolce che nacque da essa. Così la neve al sol si dissigilla, così al vento nelle foglie levi si perdea la sentenza di Sibilla. O somma luce, che tanto ti levi da concetti mortali, alla mia mente ripresta un poco di quel che parevi. E fa la lingua mia tanto possente ch'una favilla sol della tua gloria possa lasciare alla futura gente, che per tornare alquanto a mia memoria e per sonare un poco in questi versi più si concepirà di tua vittoria. Io credo, per l'acume che ho soffersi del vivo raggio, chi sarei smarrito se gli occhi miei da lui fossero aversi. E mi ricorda che fui più ardito per questo a sostener, tanto chi giunsi l'aspetto mio col valore infinito. Oh, abbondante grazia, ond'io presunsi ficcar lo viso per la luce eterna, tanto che la veduta vi consunsi. Nel suo profondo vidi che s'interna, legato con amore in un volume, ciò che per l'universo si squaderna. Sustanze e accidenti e lor costume quasi conflati insieme, per tal modo che ciò che dico
è un semplice lume. La forma universale di questo nodo, credo che vidi, perché più di largo, dicendo questo, mi sento chi godo. Un punto solo è maggior letargo che 25 secoli all'impresa che fe Nettuno ammirar l'ombra d'Argo. Così la mente mia, tutta sospesa, mirava fissa, immobile e attenta, e sempre di mirar faceasi accesa. A quella luce cotal si diventa che volgersi da lei per altro aspetto è impossibile che mai si consenta. Però che il ben, che è del valore obietto, tutto s'accoglie in lei, e fuor di quella ed effettivo ciò che è lì perfetto. Ormai sarà più corta mia favella, pura quel che io ricordo, che d'un fante che bagna ancor la lingua alla mammella. Non perché più con semplice sembiante fosse nel vivo lume ch'io mirava, che tale sempre quel s'era davante, ma per la vista che s'avvalorava in me guardando, una sola parvenza mutando mio a me si travagliava. Nella profonda e chiara sussistenza dell'alto lume parvemi tre giri di tre colori ed una contenenza, e l'un dall'altro, come iri da iri, parea riflesso, e il terzo parea fuoco, che quinci e quindi igualmente si spiri. Oh, quanto è corto il dire, e come fioco è il mio concetto, e questo, a quel che vidi, è tanto che non basta a dicer poco. O luce eterna, che sola in te sidi, sola t'intendi, e da te intelletta ed intendente, te ami ed arridi. Quella circolazione che si concetta pareva in te come lume reflesso, agli occhi miei alquanto circunspetta, dentro da sé del suo colore stesso mi parve pinta della nostra effigie, perché il mio viso in lei tutto era messo. Qual è il geometra che tutto s'affige per misurar lo cerchio e non ritrova, pensando, quel principio dell'indige? Tal era io a quella vista nova. Veder voleva come si convenne l'immago al cerchio e come vi s'indova. Ma non erano da ciò le proprie penne, se non che la mia mente fu percossa da un fulgure che in sua voglia venne. All'alta fantasia qui mancò possa, ma già volgeva il mio disio e il velle, siccome rota chi ugualmente è mossa, l'amor che muove il sole e l'altre stelle.